Parliamo di mille metri e di un elemento che ti consiglio di fare per preparare al meglio i mille metri parliamo del 6x200 metri in salita con due minuti di recupero la cosa importante è che la salita sia leggermente ripida quindi parliamo di 3, 4, 5 gradi al massimo questo è un elemento molto importante le salite sono assolutamente fondamentali per preparare bene i mille metri correre in salita ci permette di migliorare la nostra tecnica la nostra spinta del piede quando corriamo in salita se vogliamo salire, se vogliamo correre bene dobbiamo assolutamente spingere con i piedi è un elemento importantissimo per il cuore quindi per l'apparato cardiocircolatorio e dobbiamo sapere che quando corriamo in salita utilizziamo maggiormente le fibre bianche rispetto alle fibre rosse quindi correre in salita ci rende automaticamente più veloci in questo allenamento avremo una grossa produzione di acido lattico quindi le gambe potranno bruciare e se lo fanno è assolutamente perfetto chiaramente è molto importante anche che tutti i tempi delle ripetute siano regolari quindi cerca di correre tutte le prove allo stesso tempo ti consiglio di ripetere questo allenamento più volte una volta che riesci a digerire bene questo allenamento e riesci a correre bene i 6x200 metri in salita quello che puoi fare è anche aumentare il volume quindi passare a 8 volte i 200 metri in salita come puoi anche passare ulteriormente a 10 volte i 200 metri in salita tenendo sempre 2 minuti di recupero una cosa che puoi fare soprattutto magari le prime volte quando aumenti i volumi è di dividere l'allenamento in due parti quindi magari fare 2x4x200 metri tenendo 2 minuti tra le prove e 4 minuti tra le due serie fare dei gradoni prima delle salite è assolutamente perfetto quindi se hai a disposizione dei gradoni vicino alle salite fare degli esisti sui gradoni prima di fare le salite è assolutamente perfetto e in questo modo riesci a rendere l'allenamento completo io ti auguro buon divertimento con i 200 metri in salita e con questo ti ringrazio ti saluto, ti abbraccio mi raccomando sempre a canna ti saluto, ti saluto, ti saluto, ti saluto